Giù! Ascoltate le parole! Sono stato creato per amarti! Sei stata creata per amarti! È Roll & Roll! Sì, papà, sto arrivando. No, sono in un negozio a comprare delle gomme. Va bene. Gli ho detto così perché altrimenti... Non importa, Simone. Va pure. Vai. Bene. Ciao. Ciao. Dai, Tiago, non c'è niente con Gero. Stavamo ballando come due amici. Valeria è proprio esagerata. Apre quella bocca e dice bugie e nient'altro. Ma ti credo, ti credo. Dai, ti credo. No, aspetta un attimo. Non ti dispiace che me ne vada ora perché ho le prove con i ragazzi. Ottima la musica di Feli, eh? Ottima, davvero. Che succede qua, Feli? Che succede? Rock & Roll, capo! Sai ballare il Rock & Roll? Vuoi che ti insegni? Vai! Beh, che c'è di strano? Mi va di ballare? Qualche problema? No, per niente. Mi sembra che hai una faccina troppo da bebè per il Rock & Roll. Faccina da bebè? Ma per favore, vieni! Ancora! Un bel salto, forza! Sono stato creato per amarti. E tu sei stata creata per amarmi. Vuoi che ti ripeta le parole? Sono stato creato per amarti. Sei stata creata per amarmi. Io ti voglio amare. Che stiamo facendo? Balliamo? No. Che stiamo facendo? Tu con Simone. Io con Melody. Che senso ha amare? Questo è Rock & Roll! Questo è Rock & Roll, baby! 〜 Jennifer ! Mambo seguirà! Ho! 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 Ho!